Una domanda che viene subito in mente quando sentiamo parlare di slow living è: come facciamo a praticare questo stile di vita così lento se siamo sempre così impegnati? Anche io spesso sento di non avere abbastanza tempo di fare tutto quello che vorrei e quando ho del tempo libero a disposizione cerco di incastrare più cose possibili da fare. Per alcuni anni ho cercato modi per essere più produttiva e organizzata, in modo da sfruttare il mio tempo fino all'ultimo minuto. Ma a lungo andare ho capito che questa mentalità non mi ha portato ad essere più felice, ma solo più stanca e stressata. Questa sensazione non ci fa vivere bene e comporta una rincorsa senza fine, senza raggiungere mai realmente la soddisfazione. Vivere in una società così frenetica e orientata alla produttività ci fa sembrare che la fretta sia una nostra condizione naturale e rallentare il ritmo delle nostre giornate sembra davvero difficile. Oggi vorrei condividere con voi 8 consigli che mi stanno aiutando a vivere una vita più lenta, a ridurre lo stress e ad essere più serena. Un po' di tempo fa mi sono accorta che da quando mi svegliavo la mattina a quando andavo a letto la sera avevo veramente pochissimi momenti vuoti. Se guidavo, ascoltavo un podcast, se ero in treno ne approfittavo per stare sui social, oppure se camminavo per strada stavo spesso al telefono oppure rispondevo ai messaggi. Ad un certo punto ho capito che questi comportamenti non mi facevano mai staccare e che la mia testa era costantemente bombardata da stimoli. Possiamo invece approfittare delle pause per osservare quello che abbiamo intorno quando camminiamo e guardare fuori dal finestrino sui mezzi invece di stare al cellulare. In questo modo la nostra mente userà la pausa come un momento rigenerante e restando connessi nel qui ed ora, il nostro tempo sembrerà dilatarsi. Invece di fare le cose di fretta, pensando al risultato finale, è importante godersi il processo. Mentre cuciniamo, mentre facciamo le faccende domestiche, mentre ci prepariamo per andare a dormire e così via, possiamo cercare di essere concentrati su quello che facciamo, eliminando le distrazioni e facendolo con calma. In questo modo rimarremo focalizzati sul momento presente e sentiremo crescere dentro di noi un senso di calma. In questi tempi così frenetici e rumorosi, il silenzio è una cura. Prestare attenzione a quello che sentiamo in un momento di silenzio è un'esperienza rigenerante per il corpo e per la mente. Possiamo semplicemente concentrarci sul nostro respiro, in mezzo alla natura o in un luogo privo di rumori forti e invadenti. In generale tendiamo a perderci nel vortice quotidiano di quello che ci accade e a farci carico delle priorità degli altri. Stabilire le nostre priorità significa organizzare meglio la propria vita, chiarire i nostri valori e tenere sempre a mente che cosa è importante per noi. Siamo noi stessi a conoscerci e a doverci preoccupare di rispettare i nostri tempi e di chiedere anche agli altri di rispettarli. Sembra una domanda banale, ma a me aiuta realmente a ridimensionare la prospettiva con cui vedo le cose. Mi stupisce come il mio cervello entra in agitazione di fronte alle cose da fare, come se dovessero essere fatte tutte subito e urgentemente. Quando ci troviamo in questa situazione possiamo farci alcune domande. Devo farlo subito? Cosa succederebbe se non lo facessi oggi? Può essere posticipato? Qualcun altro può farlo o aiutarmi in questa cosa? Questo aiuta ad assegnare la giusta priorità e a delegare alcune attività
con il risultato di sentirci subito più tranquilli. A volte ci sentiamo come se la vita ci trascinasse invece di essere noi alla guida. Sentiamo dentro di noi che vorremmo avere una vita più lenta, ma in realtà abbiamo tantissime cose da fare. Secondo me, in questo caso, può essere utile concentrarsi sull'effettuare dei cambiamenti sulle aree su cui abbiamo la possibilità di agire, lasciando andare il resto. Ad esempio, se abbiamo un lavoro frenetico, possiamo iniziare a organizzare meglio il nostro tempo libero. Mettiamoci nella condizione di essere noi a guidare le nostre giornate, sulla base delle nostre priorità, possibilmente vivendo consapevolmente nel momento presente. Rallentare durante i nostri pasti è un'azione alla portata di tutti. A volte mi accorgo che per la fretta mangio tutto velocemente, senza assaporare realmente quello che sto mangiando. Questo è veramente un peccato, perché mandiamo al nostro cervello un messaggio di velocità poco sano che ci porteremo poi dietro per il resto della giornata. Possiamo invece prestare più attenzione a quello che mangiamo, masticando lentamente e assaporando con calma. La cena può essere un momento importante da trascorrere in famiglia e può essere un'occasione di confronto e di comunicazione. Vivere lentamente significa imparare ad ascoltarci e a capire meglio i nostri bisogni. Durante le nostre giornate non dovremmo dimenticarci di prenderci cura dei nostri bisogni, sia fisici che mentali. Durante la nostra giornata dovremmo ricordarci di mangiare e bere, dormire a sufficienza e fare un po' di esercizio fisico. So che è parecchio complicato e io a volte non riesco neanche ad andare in bagno da quanto sono impegnata, però dobbiamo prenderci cura di noi stessi. Anche i nostri bisogni mentali ed emotivi sono fondamentali per vivere una vita equilibrata. Concediamoci il giusto tempo per elaborare le cose che ci accadono e cerchiamo di essere buoni con noi stessi. Un consiglio pratico è quello di mettere una sveglia a metà mattino e a metà pomeriggio, per prenderci 2 minuti di tempo per noi e per controllare i nostri bisogni fisici, mentali ed emotivi. Questo ci permetterà di stare bene con noi stessi e di poter aiutare anche gli altri a rallentare in una giornata particolarmente impegnativa. Spero che i miei suggerimenti vi abbiano dato alcuni spunti per rallentare il ritmo delle vostre giornate. Ciascuno ha sicuramente esigenze diverse e secondo me è fondamentale trovare le azioni che sentiamo più giuste per noi e che ci permettano di vivere meglio. Grazie per aver guardato questo video e se pensi che questi suggerimenti possano essere utili anche ad altre persone, puoi supportarmi mettendo un mi piace al video e iscrivendoti al mio canale. Ogni settimana pubblico un nuovo video su slow living, minimalismo e crescita personale. Se vi viene in mente qualche altro consiglio che possa essere utile a rallentare le nostre vite, vi invito a condividerlo sotto nell'area dei commenti. Mi piacerebbe creare nel mio canale un luogo di scambio di opinioni e di esperienze per poterci aiutare a vicenda. Grazie e ci vediamo settimana prossima con un nuovo video. Ciao!